Altro evento importante del primissimo dopoguerra, anche se tocca solo indirettamente alla storia del laboratorio. È senz'altro rappresentato dalla conclusione della tormentata vicenda degli affreschi del Camposanto di Pisa. Il celebre ciclo pittorico, da sempre in cattive condizioni di salute e anzi oggetto in varie occasioni di interventi importanti e di studi scientifici anche impegnativi, era uscito massacrato dal terribile bombardamento del 1944. Dopo una serie di tentativi di consolidamento in loco inutili, se non addirittura dannosi, nel 1947 la commissione ministeriale formata fra gli altri dal Toesca, da Longhi e dal Brandi fu costretta ad autorizzare responsabilmente lo strappo. 3 anni dopo, sul bollettino dell'arte, Piero Sampaolesi, già attivo nel laboratorio fiorentino e all'epoca sovrintendente di Pisa, dava notizia della esposizione nel Museo di San Matteo dell'affresco strappato di Buffalmacco con il trionfo della morte. Alla data dell'articolo, circa 1113 metri quadrati di affresco erano stati rimossi da un gruppo di lavoro che comprendeva Leonetto Tintori e altri attendevano di esserlo. Possiamo fare iniziare da questa impresa tecnicamente impegnativa anche per la mancanza o la scarsità, in anni ancora così vicini alla guerra, di strumenti e di materiali adeguati, l'epoca delle grandi campagne di stacco in Toscana. La rimozione degli affreschi del Camposanto era nel caso opportuna, anzi necessaria. Lo saranno meno in anni più vicini a noi altri interventi analoghi, ma di tutto questo avremo occasione di parlare a lungo e in dettaglio a suo luogo. Per ora basti sottolineare come il professionismo degli estrattisti toscani negli anni a venire, destinato ad essere impiegato probabilmente in eccesso, realizza a Pisa la prima performance del dopoguerra. L'articolo di Sampaolesi si chiudeva con una nota polemica nei confronti dell'Istituto Centrale della Restauro, che aveva sconsigliato per supportare gli affreschi strappati l'uso del cemento e della fibra a cemento, Eternit. La perplessità dei tecnici romani per i supporti scelti da Sampaolesi era nel caso ragionevolmente fondata e si sosteneva su motivazioni scientifiche serie, ma al di là della questione di merito e a parte gli aspetti più personali ed effimeri della polemica. Dispiace di più perché è gravido di conseguenze negative per il futuro dover constatare le difficoltà di collaborazione fra l'Istituto Centrale e l'ambiente del restauro fiorentino e toscano. Come era accaduto al tempo di Secco Suardo, in un contesto storico indubbiamente diverso, ma per ragioni almeno in parte simili, cominciano ad affermarsi a Firenze e in Toscana e sempre di più prenderanno corpo in seguito atteggiamenti magari inespressi, però ben sostanziali di autosufficienza e quasi di orgogliosa autonomia, con conseguenze certamente negative per il futuro, perché mancherà in parte all'ambiente toscano e soprattutto fiorentino l'apporto diretto della ricerca teorica e normativa impostata da Cesare Brandi a partire dagli anni 40. Così come mancherà per contro all'istituto il rapporto che avrebbe potuto essere prezioso con la multiforme operatività dei laboratori fiorentini. Di fatto i due massimi centri del restauro italiano finiranno col procedere separatamente, lungo linee parallele che sembrano ignorarsi anche quando propongono
iniziative simili, con qualche scintillante indiretta frizione polemica. Come in occasione della disputa che a proposito della pulitura dei Piero della Francesca di Urbino contrappose all'inizio degli anni 50 il fiorentino Longhi al romano Brandi. Come norma politica e regola non scritta dei rapporti anche burocratici, finirà con il prevalere una specie di gentleman agreement, fondato sulla reciproca autonomia e sulla pratica non ingerenza dell'istituto centrale nelle questioni fiorentine. Il risultato sarà quello che poi abbiamo conosciuto negli anni recenti. Dalla parte dell'istituto lo sviluppo di raffinate ricerche scientifiche, le puntualizzazioni normative puntigliose e preziose, la graduale marcia di avvicinamento ai grandi temi della manutenzione e del restauro preventivo, ma anche la scarsa e comunque inadeguata incidenza sulla prassi restaurativa italiana e sulla politica culturale delle soprintendenze. Dalla parte delle strutture fiorentine, una tradizione artigiana straordinaria, una qualità operativa quasi sempre ammirevole, eccellenti proposte di metodo, insieme ai rischi di un attivismo talora troppo svincolato dai pur necessari momenti di riflessione e di verifica. È fra i due pali essenziali del restauro italiano che dal confronto dialettico e dal coordinamento delle loro specifiche vocazioni avrebbero avuto tutto da guadagnare, quasi nessun contatto. All'inizio degli anni 50 il fenomeno è appena all'inizio e le occasioni di collaborazione non sono del tutto precluse, anche a motivo dell'antica stima e della personale amicizia che legano Ugo Procacci a Cesare Brandi. È significativo, per esempio, che quest'ultimo abbia chiamato all'istituto per un corso di lezioni il fiorentino Vermeren. Ma la linea di tendenza è tuttavia quella prima indicata. Una consuetudine che in questi anni accomuna il laboratorio fiorentino all'istituto centrale e che contribuì in misura determinante a diffondere in Italia e all'estero l'idea, se non della competizione fra i due massimi centri operativi italiani, certo almeno quella della loro pari importanza e reciproca autonomia, è rappresentata dalle mostre periodiche di restauro. Infatti l'Istituto Centrale, con cadenza annuale o biennale, propone selezioni qualificate dalla sua attività istituzionale, mentre il laboratorio fiorentino espone con analoga frequenza i risultati del suo lavoro. A Firenze nel 1953 e nel 1955 si presentarono 2 mostre di opere d'arte restaurate e in mezzo nel 1954 la mostra dei 4 maestri. Anche quest'ultima era da considerare una mostra di restauri in quanto presentava interventi importanti su una serie di opere capitali della storia artistica italiana. La piccola mostra del 1953 aveva il suo clou nella presentazione del trasporto, condotto impeccabilmente dal Tintori, di 2 tempere duecentesche sovrapposte nel Museo Bandini di Fiesole. L'episodio è ben noto e viene spesso citato come un classico nella tecnica del trasporto, sia per i modi dell'intervento, i vapori caldi di piridina che arrivano a sciogliere la pellicola di vernice intermessa fra gli strati sovrapposti di pittura, così da consentire lo stacco dell'una dall'altra, sia perché documenta bene la vocazione al restauro di rinvenimento tipico della tradizione fiorentina.
In questo caso il risultato appariva clamoroso, oltre che affascinante. Da un mediocre crocifisso, su tavola di impianto iconografico arcaico ma di fattura relativamente recente, per di più inserito in un assemblaggio incongruo, che allineava ai lati del Cristo due santi di Lorenzo di Bici. Si riuscirono ad ottenere una dopo l'altra due versioni simili ma non uguali della stessa immagine, databili entrambi al XIII secolo, anche se separate da qualche decennio. Un tipico esempio quindi del ripetuto aggiornamento stilistico di una immagine di culto verificatosi a breve distanza di tempo, come non di rado accadeva, e se ne conoscono esempi illustri. Nel 200, epoca di veloci mutazioni culturali. Inoltre i laterali trecenteschi, con immagini di santi, una volta rimossi dalla loro collocazione impropria, venivano riconosciuti appartenere a un complesso smembrato di bici di Lorenzo, del quale si conservavano nei depositi degli Uffizi altri due elementi: raffinata perizia tecnica e sottile indagine filologica. Si univano in questo caso in una sintesi di rara efficacia e con risultati così singolari da giustificare la larga notorietà che nella moderna letteratura sul restauro ha conosciuto questa operazione.